Adder, turn on this, e dei lubrification, check dei lubrification, ok? Buon posizione, ok? Turn on notification, turn on the other, e turn on the other. Ah, è sì, è sì, se sai che sto mi fai, devo lavorare. Ecco, metto, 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 metto. Ecco, metto, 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 metto. Ecco, metto. Ecco, metto, metto. Ecco, metto. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.